Questa conferenza è uno degli eventi nel programma culturale di Mantova Architettura 2021 organizzata dal Polo di Mantova del Politecnico di Milano. Welcome to our students and our guests in this event of Mantova Architettura 2021. Benvenuto a Joao e a Rossella che ci aiuta nella traduzione in italiano. Grazie. Ho avuto il piacere di studiare nuovamente più a fondo l'opera di João Mendes Ribeiro in occasione della pubblicazione di una sua monografia e nello studio dei suoi lavori ho rilevato alcune chiavi di lettura che ritengo molto importanti per leggere il suo pensiero nelle architetture raffinate e colte che ci presenterà oggi. Un primo aspetto è quello poetico. Già ho parlato della poesia di Mendes Ribeiro, quella di cui la storica portoghese Ana Tostões a sua volta parla nel suo saggio Poesia e Verdade, introducendo il lavoro paziente dell'architetto che costruisce per dare forma alla verità. Questa locuzione ha prodotto in me l'immagine di un architetto archeologo che, muovendosi nella realtà di ciò che lo circonda, legge i segni, li traduce e li interpreta e poi costruisce o ricostruisce affinché la verità, cioè la realtà, abbia una forma viva, percepibile e abitabile. Un architetto archeologo con gli strumenti dell'una sui temi dell'altra, costruisce quel connubio di forme, di relazioni e di intenti che danno continuità al processo naturale dello svolgersi della storia. Questo aspetto mi sembra uno tra i più interessanti in João Mendes Ribeiro, cioè la relazione intensa che la sua architettura intesse con la storia, con le permanenze, con i luoghi con cui dialoga. Leggo nei progetti di recupero e valorizzazione del costruito storico la ricerca paziente e misurata di una sintesi tra il passato e il presente. E Mendes apprende la necessità di applicare questo metodo dal suo maestro Fernando Távora, da cui apprende la continuità tra storia e progetto contemporaneo, tra antico e nuovo, tra ieri, oggi e domani. Il segno grafico, cioè il disegno architettonico, la continuità tra passato e presente, la poesia e il senso di realtà sono gli elementi che spiegano l'opera di João Mendes Ribeiro, ma è la poesia, a mio avviso, a tenere tutto insieme, in una visione unitaria e armonica. João Mendes Ribeiro, architetto di Coimbra, si laurea in architettura presso la Faculdade de Arquitetura da Universidade do Porto nel 1986, dove insegna dal 1989 al 1991 e consegue il dottorato di ricerca in teoria e storia dell'architettura presso la Universidade de Coimbra nel 2009. Tra il 1991 e il 98 è assistente di Fernando Távora, la cui lezione umana e professionale costruisce le basi del suo pensiero e della sua attività progettuale, che si orienta a interventi sul costruito, storico e archeologico, nei centri urbani e rurali, in piccoli e grandi edifici e sulla progettazione di scenografie teatrali, di cui Mendes è un interprete straordinario. Il suo lavoro nell'area della scenografia, infatti, ha contribuito molto al suo sviluppo in Portogallo. La sua opera è stata oggetto di diverse pubblicazioni, è stata esposta in molte esposizioni e ha conseguito molti premi e riconoscimenti nazionali e internazionali. Il nostro architetto archeologo, nel suo lavoro di progettista e scenografo, individua tracce di architettura nella storia e, procedendo per piccoli passi, ne comprende e immagina le possibili integrazioni nell'abitare contemporaneo e programma prudentemente di intervenire e di alterare nella misura in cui nessuna sequenza storica venga recisa, perché tutto continui ad essere presente, vivo e continuo. Le rovine delle terme romane di São Pedro do Sul, uno degli ultimi importanti interventi sull'archeologia e sulla storia, è un'orchestrazione raffinata di segni che recuperano la memoria di un antico edificio e del suo immediato contesto, amalgamati con il nuovo intervento in un equilibrio armonioso di luce, acqua e proporzioni. Ma ora facciamo parlare l'architettura e la poesia.
Grazie a João per il suo lavoro e la sua lezione di oggi. Muito boa tarde a todos. Antes de mais, gostava de agradecer estas palavras e esta introdução da Bárbara, e é com muito gosto que estou novamente aqui a apresentar os meus trabalhos. Eu vou fazer uma apresentação de 2 trabalhos. O principal trabalho são as Termas Romanas de São Pedro Sul e depois um pequeníssimo trabalho num contexto completamente distinto e com uma escala di intervenção completamente distinta. Buon pomeriggio a tutti. Prima di tutto vogliamo ringraziare Barbara per questa introduzione e per l'invito. Mi fa molto piacere avere l'opportunità di tornare qui a presentare il mio lavoro. Oggi presenteremo 2 progetti molto diversi tra loro, il progetto delle Terme Romane di San Pedro do Sul e poi un progetto con una scala molto diversa, una tipologia molto differente di una casa. Bom, este é um projeto do edifício romano, arqueologia romana, no centro de Portugal, perto de Viseu, e que teve um início em 2005 a partir de um concurso de ideias lançado pela Direção da Cultura do Centro e que teve uma extensão até aos dias de hoje. É um projeto muito complexo e que teve muitas fases distintas de progetto. Allora, il progetto delle Terme Romane di San Pedro do Sul ebbe inizio nel 2005 in cui abbiamo partecipato ad un concorso che è stato lanciato dalla Direzione della Cultura del centro del Portogallo. È un edificio romano che si trova nel centro del Portogallo vicino Viseu ed ha avuto un processo molto lungo e molto complicato che è stato portato a termine nel 2020. Bom, situa-se nas margens do Rio Voga, na margem sul do Rio Voga. Si trova nel margine sud del fiume Voga. E esta é uma interpretação da Helena Frade. Helena Frade é uma arqueóloga que trabalhou nos anos 80 neste edifício e que foi, de alguma forma, a partir do seu conhecimento, a partir da sua documentação, che iniziamo il trabalho. Questo è uno studio che è stato fatto da un'archeologa, Elena Frade, che attraverso la sua conoscenza e i suoi studi è riuscita ad analizzare le terme. À direita, à esquerda, temos a primeira fase do início do primeiro século depois de Cristo, onde se percebe claramente a presença de um edifício com uma piscina interior e depois uma grande piscina exterior a nascente. Possiamo vedere nella prima fase, che ha avuto inizio nel I secolo d.C., dove è possibile osservare la presenza di una piscina interna e poi una piscina esterna. Na segunda fase, 100 anos depois, portanto, no final do século I depois de Cristo, curiosamente o edifício perde escala, reduz a sua dimensão, mantém-se a piscina exterior com a mesma configuração, mas o espaço interno altera-se profundamente e cria-se uma assimetria entre a piscina exterior e a piscina interior, desloca-se para sul. Allora, nella seconda fase, che risale a 100 anni dopo, si può vedere una dislocazione della piscina interna e si viene a perdere questa simmetria tra l'edificio e lo spazio esterno, e la piscina esterna. Esta é uma planta que sobrepõe exatamente a primeira fase e a segunda fase. A primeira fase amarelo, a segunda fase azul e a vermelho a sobreposição, aquilo que se mantém da primeira e da segunda fase. E é sobretudo
na piscina exterior e nestes paramentos verticais do lado poente. Ok, quindi possiamo vedere che in questa pianta abbiamo l'indicazione della prima fase in giallo, la seconda fase in azzurro e poi in rosa vi è la sovrapposizione delle due fasi che corrisponde a quello che si è mantenuto nel passare del tempo. Aqui identifica-se claramente a piscina da primeira fase e ainda há aqui vestígios desta primeira piscina interior. Si può vedere all'interno ancora la sagoma, diciamo, della piscina interna e la presenza delle vestigia della piscina interna, della prima fase. Estes são alguns dos anos de levantamento. Foi bastante exaustivo este trabalho de levantamento a partir do desenho e onde se percebe claramente alguns temas importantes nestes paramentos verticais. O primeiro tema e aquilo que acabou por ser um elemento fundamental no projeto, é ter exatamente a configuração rigorosa do espaço interno da piscina interior. E está registado numa das paredes exatamente o arco da abóbada que permite com toda a segurança ter a certeza da sua dimensão interna. Quindi possiamo vedere in questi disegni di rilievo abbastanza rigorosi che permettono di evidenziare i temi del progetto. Uno di questi riguarda proprio la presenza della marca, della volta esistente sulla parete verticale. E aqui, neste desenho, percebemos claramente qual é o arranque da abóbada, exatamente, a partir destas pilastras. Nel disegno a destra è possibile vedere l'inizio della volta in corrispondenza dei pilastri. Este edifício termal funcionou até ao século XIX, altura em que se construiu um novo balneário. Esse novo balneário foi construído em 1886, é o balneário Rainha Dona Amélia, e portanto funcionou como edifício termal até fins do século XIX. Diciamo, l'edificio è stato utilizzato come centro termale fino al XIX secolo, in cui è stato poi costruito successivamente un altro edificio termale di Donna Amalia, che corrisponde al 1886. Nos anos 30, funcionou como escola primária. Isso são plantas exatamente do funcionamento da escola primária. O que aconteceu foi que construiu-se uma rua nova a sul, numa cota mais alta, e aterrou-se esta zona do edifício para que houvesse uma relação direta da rua para o interior do edifício numa cota alta. Para isso construiu-se uma galeria sobre a piscina interior e uma escada de acesso ao piso inferior. Allora, possiamo vedere in queste piante il funzionamento delle terme come scuola elementare. In questa pianta è possibile vedere il funzionamento stesso della scuola e nella parte a sud era stata costruita una strada, nella parte a ovest è stata interrata una parte dell'edificio per permettere di avere l'accesso alla stessa quota dell'edificio, e poi all'interno, nella parte centrale, è stato costruito un secondo piano con una galleria e le scale di accesso alla strada. Simultaneamente, tanque que existia a poente de água fria, que servia de arrefecimento da água termal, foi construído uma cobertura funcionando como uma espécie de mirador a partir da rua. Possiamo vedere a ovest la presenza di una vasca di raffreddamento che in quegli anni fu ricoperta da una copertura in cemento e fu utilizzata come belvedere.
Bom, esta é uma imagem da escola primária, portanto, esta é a fachada nascente, a rua construída no princípio do século XX, numa cota superior, e depois existia uma outra perpendicular ao rio, que servia de acesso à escola primária. In questa fotografia, in questa immagine possiamo vedere quando le Terme funzionavano come scuola elementare, quindi possiamo vedere in fondo la strada che fu costruita e perpendicolarmente un'altra strada che permetteva l'accesso alla scuola. Nesta imagem percebe-se de forma muito clara também a evolução da construção do edifício. A piscina exterior está abaixo destas cotas, o edifício romano fica aqui nesta zona, e este é um edifício construído já no fim do século XVII, e depois a capela, que situa-se na relação com a rua, construída no princípio do século XVIII. Allora, in questa immagine è anche possibile vedere i vari periodi della scuola e vi è una prima parte corrispondente al periodo romano, poi vi è la cappella che corrisponde al XVIII secolo e infine tutta questa facciata a est che corrisponde alla fine del XVII secolo. Isto é uma imagem de quando funcionava como escola, portanto, da piscina interior e a construção de uma galeria, portanto, no início do século XX, para suportar um pavimento circular em torno, numa cota superior, em torno desta piscina. Qui in questa immagine anche le Terme funzionavano ancora come scuola elementare, in questo periodo fu costruita questa galleria che sosteneva il piano superiore, che era una veranda che si affacciava sulla piscina interna. A entrada na escola fazia-se a partir desta porta, a partir de uma cota alta, a partir da rua, e havia circulação superior in torno da galleria e uma escada di accesso ao piso inferiore. In fondo possiamo vedere la porta di accesso dalla strada all'interno della scuola, la costruzione di queste scale che permettono di accedere a questa galleria. Bom, esta é uma imagem dos anos 50, 55, em que o edifício entra em ruína, em abandono, deixa de ser escola primária e percebe-se aqui já claramente a ausência da cobertura. Questa immagine è datata nel 1955 e già l'edificio era in stato di rovina, infatti possiamo già vedere che non vi era la copertura. Também é importante dizer que esta água termal é uma água muito quente, com 69 graus, e também tem uma possibilidade de ser arrefecida a partir do tanque de água fria situado a poente. Portanto, aqui mistura-se as duas águas, a água termal com a água arrefecida. In questa immagine è possibile vedere appunto la piscina interna, che è caratterizzata da un'acqua termale molto, molto calda, che arriva a 69 gradi, ed è collegata alla piscina, alla vasca esterna, che è una vasca di raffreddamento, che permette appunto di raffreddare anche l'acqua all'interno della piscina. Bom, isto é uma imagem dos anos 50, exatamente quando se fez a primeira campanha de escavação, revelando exatamente a piscina exterior. Qui possiamo vedere il primo scavo archeologico che risale agli anni 50, in cui è stata scoperta la piscina esterna. Bom, é assim que nos chega o edifício, a partir desse estudo da Helena Frade, e com uma situação nova que se prende com uma demolição parcial do edifício, com uma derrocada parcial do edifício, que se deveu a uma cheia do rio Voga em 1995.
Qui in questa fotografia possiamo vedere che una parte dell'edificio fu danneggiato nel 1995 a causa di un'inondazione del fiume Vuca. Bom, desenhos de levantamento e que se percebe claramente a ideia de ruína, de edifício incompleto e simultaneamente a descoberta de um troço de parede que tinha a ver com a dimensão exata da largura do tanque exterior. Questi sono dei disegni di rilievo sempre abbastanza rigorosi che permettono di vedere l'edificio incompleto a causa dell'inondazione, e in questi disegni di rilievi è anche stato possibile scoprire la larghezza reale della piscina esterna grazie alla presenza di una parte della parete. Bom, esta é a fachada norte, voltada para o rio. Este corresponde ao período romano, com uma porta também romana, a eixo da piscina interior. E, curiosamente, do ponto de vista construtivo, a derrocada deu-se apenas no edifício do século XVII. O edifício romano ficou de pé. Qui possiamo vedere la facciata a nord che è prevalentemente romana, e si può osservare anche la presenza di una porta romana. Un aspetto molto curioso di questo progetto è che nel momento della demolizione avvenuta per l'inondazione, la parte romana è rimasta intatta, mentre la parte del XVII secolo fu danneggiata. Bom, isto são imagens aéreas que percebe-se exatamente o limite da construção. Estamos a falar do período romano aqui, segunda fase. Existe depois a capela do princípio do século XVIII e existe este edifício que era o antigo hospital século XVII. Qui è possibile vedere, diciamo, il limite di tutto l'edificio, quindi l'edificio principale che è del periodo romano, poi abbiamo la cappella corrispondente al secolo XVIII e poi l'edificio che è stato in parte demolito corrispondente al secolo XVII. Bom, e aqui percebe-se claramente que o edifício do século XVII vai para lá dos limites da construção inicial romana, ocupando parte da largura da piscina exterior. Este é exatamente o limite da piscina exterior que permitiu ficar visível a quando da derrocada deste punhal. Qui è possibile vedere come l'edificio del secolo XVII ha occupato parte della larghezza della piscina esterna ed è stato possibile rilevare ciò in questa demolizione, dove è emersa una parte della parete della piscina. Bom, e fazer zoom sobre a piscina interior da segunda fase, no período romano, vê-se aqui ainda vestígios da galeria, permitia criar um percurso superior em torno deste espaço e ligado ao exterior a partir desta abertura. Qui possiamo vedere in questa pianta corrispondente all'edificio del periodo romano ancora la presenza della galleria che fu costruita quando l'edificio funzionava come scuola e che permetteva anche, oltre di accedere alla piscina interna e allo stesso tempo di salire e poter accedere ad una porta più alta che portava alla strada esterna. Bom, desenhos desse levantamento dos pavimentos, do espaço interno e do espaço deambulatório em torno da piscina e da estrutura do início do século XX.
Questi sono altri disegni di rilievo della piscina interna, dello spazio attorno alla piscina e anche inoltre della galleria corrispondente al XX secolo. Bom, e é possível perceber e entender que a introdução destes elementos que suportavam a galeria retiram a scala do espaço interno. Ed è possibile vedere come l'introduzione di questa struttura riduceva lo spazio interno attorno alla piscina. Bom, sobre o projeto, há aqui um tema importante que é, numa fase intermédia, numa fase de estudo prévio, nós tínhamos pensado que devíamos desenhar uma nova cobertura, marcando claramente uma linguagem contemporânea, uma cobertura plana, que permitia distinguir claramente ao nível volumétrico e ao nível da cobertura em particular, os diferentes tempos. E, portanto, nessa altura estávamos apostados em desenhar uma cobertura plana, que teria um sistema de ventilação complexo e que permitia, de alguma forma, marcar dois tempos. O tempo pré-existente, dos edifícios envolventes, do século XVIII, século XVII, e o novo espaço que tinha a ver com a marcação deste espaço central da piscina interior do período romano. Allora, qui vediamo già dei disegni di progetto dove uno dei temi importanti in una prima fase era proprio quello della copertura. Inizialmente si pensava ad una copertura piana per poter introdurre un linguaggio nuovo e contemporaneo e che potesse anche allo stesso tempo marcare diversi tempi e quindi avere le coperture con le falde per gli edifici esistenti del XVII e XVIII secolo, mentre per l'edificio del periodo romano collocare questa copertura piana. Depois avançámos no sentido oposto. Tentámos encontrar uma cobertura que resolvesse todos os períodos, todas as fases do projeto e, portanto, é uma cobertura unificadora e che faz a síntese dos differenti tempos. Però successivamente, procedendo anche con gli studi, abbiamo deciso di andare nella direzione opposta, invece di collocare una copertura a falde e che potesse unificare il congiunto di edifici. Essa cobertura tinha também a ver com uma ideia de projeto fundamental, que era, de alguma forma, a tentativa de reconstruir o espaço interno do período, fazer uma recriação do espaço interno do período romano. Inoltre la copertura inclinata, la scelta finale di collocare una copertura inclinata era anche legato a questa scoperta della marca della volta all'interno della piscina interna e quindi è stato deciso di collocare una copertura inclinata. E esta foi também uma das imagens de referência do trabalho, as termas de Pompeia, muito a partir do desenho da luz. O desenho de luz acabou por ser um elemento também fundamental no projeto e a forma como a luz chega filtrada, pontual, num espaço de penumbra, refletindo nos elementos d'água. In questa immagine di un riferimento molto importante per le terme sono le terme di Pompei e qui è possibile vedere proprio l'importanza del lucernario, quindi la possibilità di dare importanza alla luce che penetra all'interno dello spazio e permette anche di riflettere sugli elementi che ci sono all'interno. E por outro lado, também estudar de alguma forma colocar elementos novos que permitam uma ventilação transversal do espaço. E inoltre anche la collocazione di altri elementi che permettessero la ventilazione dello spazio. Bom, o tema foi este, foi voltar a desenhar este espaço interno a partir da ideia da abóbada
e encontrar elementos de luz e de ventilação do espaço, incidindo a luz sobre os elementos d'água. Quindi in questi disegni è possibile vedere i temi importanti di questo progetto, che è il ricreare la volta, l'importanza dell'illuminazione e della ventilazione e lo specchio della luce all'interno dell'acqua. Bom, esta é uma imagem volumétrica, conceptual do projeto. Aquilo que se representa aqui é exatamente o espaço interno e não a espessura de parede. Entre volumes traduz a espessura de parede para percebermos de forma muito clara a configuração do espaço interno. In questo modello è possibile vedere la configurazione degli spazi interni e gli spazi tra i volumi rappresentano lo spessore delle pareti. Bom, também aqui uma maquete onde se percebe claramente esta ideia de recorte do espaço interno a partir do tema da abóbada. In questi studi è possibile vedere questo taglio, queste sezioni all'interno dello spazio dove viene evidenziato appunto il tema della volta. Bom, a planta do piso térreo, o que se faz é lançar uma nova entrada aqui, aproveitando exatamente a fachada que caiu durante a cheia do rio Voga, portanto, marcar uma nova entrada com uma outra escala. A ideia é construir um espaço de museu, mas onde o próprio edifício constitui a peça fundamental do ponto de vista da museografia. A experiência do lugar, a experiência da água como um tema fundamental, a água aquecida, o vapor da água e esta possibilidade de atmosfera densa no espaço interno. Faz-se uma recepção neste ponto, há a possibilidade de entrar de nível neste espaço da piscina interior, visitar também este segundo espaço que corresponde aqui à primeira fase, a piscina da primeira fase, que ainda existe vestígio, e a porta romana da segunda fase. Existe também a possibilidade de visitar, a partir desta abertura, um espaço que é do período romano, mas foi sucessivamente alterado e foi bastante transformado no século XIX, introduzindo banheiras para um balneário feminino do lado poente. Depois, a possibilidade de passar para este espaço de transição e de aceder ao espaço da capela, que situa-se aqui exatamente do lado sul, uma construção do século XVIII. Esta fachada, no tempo de Dom Manuel, há descrições disso e há documentos, foi transformada exatamente para colocar uma porta, que seria uma porta de fachada, isto seria exterior, no século XVI, e mais tarde é que foi ocupado com um hospital, portanto, no século XVII. Ocupando, como estão a ver, parte da piscina exterior. Bom, este corte é importante porque aqui se percebe claramente o tema do projeto, este tema fundamental na reconstrução da cobertura, que é a construção de uma abóbada, que é uma abóbada que está apoiada em pilares esbeltos metálicos que estão pontuados, ritmados a partir das pilastras romanas e que suspende toda a cobertura. E depois o lanterninho ao centro, na linha de comieira, que permite iluminar o espaço interno. Ok, allora in questa pianta del piano terra è possibile accedere allo spazio e nel disegno di questo ingresso è stata cambiata un po' la scala, perché è stato deciso di valorizzare l'edificio e renderlo un museo, quindi vi è un ingresso molto grande che permette di accedere
a sinistra è stato ricavato uno spazio per la ricezione e poi è possibile accedere alla galleria, allo spazio attorno alla piscina interna, successivamente passare in uno spazio dove sono presenti le vestigia della piscina della prima fase, e da lì è possibile uscire dalla porta romana verso l'esterno. Mentre rimanendo all'interno è possibile ancora accedere ad uno spazio a ovest che era originario dell'epoca romana, ma ha avuto vari cambiamenti, e infatti adesso ci sono delle vestigia dei balneari femminili. Da qui poi è possibile passare in uno spazio di transizione ed infine accedere alla cappella, che corrisponde al secolo XVIII. Lateralmente lo spazio di transizione vi è questa parete che attraverso alcuni studi è stato scoperto che inizialmente era una parete esterna e che successivamente è diventata una parete intermedia. Mentre da qui poi successivamente passare alla piscina esterna. Nella sezione invece è possibile appunto vedere i temi principali di questo progetto, quindi la ricostruzione di questa volta che appoggia su dei pilastri metallici che marcano il ritmo dei pilastri esistenti, la centralità del lucernario che permette alla luce di entrare e di riflettersi nell'acqua. Bom, há alguns anos, este era também tema importante, que é de alguma forma construir em pedra o edifício novo, que de alguma forma repõe novamente este cunhal, esta esquina, mas desenhar com uma estereotomia e com tratamento de pedra e tratamento de junta completamente distinto. E portanto aqui apostamos numa ideia de manter ainda esta ideia de ruína e simultaneamente de continuidade a partir da pré-esistência. In questo disegno è possibile evidenziare il tema della pietra e della pietra esistente, e anche della volontà di dare continuità tra la preesistenza e la ricostruzione dell'edificio, utilizzando lo stesso materiale ma con delle caratteristiche differenti. Por outro lado, seria também suspender o edifício novo e, portanto, marcar aqui também tempo diferente. Este edifício é um edifício muito agarrado ao sol, telúrico, e este seria um edifício novo, ainda que construído também em pedra. E, portanto, aqui há uma espécie de paradoxo, que é, utilizamos a pedra que tem como ideia a ideia de peso e, simultaneamente, o facto de ser um edifício suspenso introduz também a ideia de leveza. È possibile anche vedere come la ricostruzione del nuovo edificio si differenzia dalla parte esistente, che è più legata alla terra, mentre il nuovo edificio risulta sospeso. Ed è curioso vedere come la pietra, con un materiale molto pesante, in questo caso è utilizzato con un senso differente di leggerezza per sospendere l'edificio e creare anche, marcare dei tempi diversi. Bom, aqui vê-se também, e esta ideia de suspensão tem a ver exatamente com a possibilidade de ler a dimensão exata da piscina exterior. Questo è l'angolo nord-est che è stato ricostruito, e in questo caso si può leggere la sospensione dell'edificio e questa scelta che permette di osservare la larghezza originale della piscina esterna. E, simultaneamente, permitir criare uma entrada à escala do museu. E allo stesso tempo osservare il disegno dell'entrata, un'entrata molto, molto più grande con una scala differente, che marcasse appunto questa entrata nel museo. Bom,
aqui vê-se bem este tema, que é a reconstrução da parede que ruiu nos anos 90, mas simultaneamente a ideia da suspensão para ter a dimensão total da piscina exterior. Qui nella sezione è possibile osservare la ricostruzione della parete che fu demolita e vedere come la parete sospesa rispetto alla piscina permette appunto di leggere la larghezza completa della piscina esterna. Esta é a planta do piso superior. A partir desta escada sobe-se para um espaço de coro sobre a capela e depois uma passagem para uma sala de exposições. E também a possibilidade de relacionar estas duas salas, a sala do piso superior e a sala da recepção, com a estrutura romana a partir de uma parede que não existia, que corresponde também a um vazio e que de alguma forma inscrevemos uma vitrine que permite não só colocar peças relacionadas com os conteúdos da escavação, como permite também a partir destes dois passos visualizar este espaço, nomeadamente a piscina da primeira fase do período romano. Allora, in questa pianta del primo piano è possibile vedere il coro che è collocato in corrispondenza della cappella. Dal coro si passa ad una sala espositiva. Inoltre, tra il coro e la sala espositiva è stata scelta di eliminare una parete che è stata costruita successivamente e di quindi lasciare quel vuoto che era presente per permettere una vista all'interno dello spazio del periodo romano e allo stesso tempo utilizzare lo spessore della parete come una vetrina per poter esporre dei resti della costruzione. Também há uma tentativa de reconstrução das colunas para termos o espaço vertical deste espaço e isso é feito a partir de um traçado que se desenha a partir das bases de colunas, tambores e capitéis existentes. Inoltre è possibile vedere nella sezione il tentativo di ricostruzione delle colonne presenti, dove sono state ritrovate alcune parti delle colonne che hanno permesso appunto di supporre e di definire nuovamente la struttura delle colonne. Bem como a construção de uma parede neste ponto, que de alguma forma sugere a passagem para um espaço interno. Inoltre la ricostruzione di una parete che suggerisce appunto questa entrata, questo accesso allo spazio interno. Bom, os vários alçados, portanto, o alçado nascente, a pré-existência, o novo edifício, que dá continuidade à pré-existência, a importância da água e a reposição da água nos tanques. Depois, esta é a fachada norte e a fachada poente, onde se retira a cobertura deste tanque de água fria, expondo exatamente o tanque como um elemento importante de composição desta fachada poente. Qui possiamo vedere i vari prospetti, possiamo vedere il prospetto est, dove vi è la ricostruzione della facciata, questo incontro tra la preesistenza e il nuovo, la presenza dell'acqua e questo anche un altro tema molto importante che è stata questa forte volontà di tornare a introdurre l'acqua all'interno delle terme. Poi abbiamo il prospetto nord, dove anche qui è possibile vedere sempre questa relazione tra preesistenza e ricostruzione, nuovo edificio, e anche la diversa scala della porta romana presente e la scala della porta nuova che è stata introdotta successivamente, ed infine il prospetto ovest,
che ci permette di vedere la relazione tra l'edificio e la vasca di raffreddamento esterna. Bom, o Maximum Trier, onde se percebe os dois temas fundamentais do projeto, que é a ideia de continuidade com a pré-existência e simultaneamente marcar alguns elementos dissonantes, como a ideia de suspensão, bem como o tratamento da pedra de forma diferenciada da pré-existência, para permitir esta leitura real, das medidas reais da piscina exterior e a construção de uma abóbada suspensa a partir de uma estrutura metálica que repõe a configuração do espaço interno e a presença deste lanternim que marca, a partir do exterior e a partir da luz interna, a presenza da piscina interior. Okay, in questa sonometria possiamo riconoscere i temi principali del progetto. Quindi possiamo vedere nell'angolo a nord-est che è stato ricostruito appunto questa continuità tra la preesistenza e il nuovo, sempre evidenziando comunque una dissonanza nel trattamento del materiale. Poi abbiamo la piscina esterna e quindi tornare a leggere la sua larghezza originale. Poi abbiamo la struttura della volta che è sospesa sullo spazio interno e l'introduzione di un lucernario che dall'esterno permette di leggere la centralità della piscina che è all'interno dello spazio. Bom, mostrar algumas imagens da obra feita, executada. Do lado esquerdo é sempre antes da intervenção, do lado direito depois da intervenção. Daqui se percebe que há de novo a introdução deste muro, que de alguma forma permite modelar o espaço interno e sugerir a passagem para um espaço interno. Qui possiamo vedere una serie di fotografie, abbiamo sempre a sinistra una fotografia prima dell'intervento e a destra dopo dell'intervento, e qui possiamo vedere ad esempio a destra l'introduzione della parete che suggerisce questa entrata e questo passaggio verso lo spazio interno dell'Eterno. Este como um tema importante, a ideia, a importância da água neste tanque e a nova expressão da fachada a partir da ideia de suspensão. Qui in questo disegno è possibile vedere appunto l'importanza dell'elemento dell'acqua presente nella piscina esterna, che evidenzia anche l'idea di sospensione dell'edificio della facciata che è stata ricostruita. E che si vede nesta immagine. E che è possibile vedere nell'immagine della ricostruzione del progetto. Este foi também um tema de projeto que é, de alguma forma, a ideia de que o novo se situa num plano atrás, não no mesmo plano da fachada pré-existente, marcando ainda um pouco esta ideia, congelando esta ideia de ruína, e simultaneamente também foi um aspecto fundamental no projeto, porque as paredes pré-existentes estavam demasiado empenadas, com muitas deformações e, portanto, era impossível acompanhar essa deformação. Daí que este afastamento entre os dois planos constitui também uma necessidade. In questa fotografia è possibile vedere anche una scelta nella ricostruzione della parete e quindi vedere questo incontro tra la preesistenza e il nuovo, e come il nuovo si arretra per dar spazio al preesistente e anche mantenere e valorizzare questa idea di rovina. Questa scelta è stata dovuta anche un po' all'inclinazione delle pareti preesistenti, che quindi era difficile accompagnare con le nuove pareti e quindi è risultato così. O outro tema tem a ver com isto, tem a ver com escolher uma pedra igual à pré-existente, do ponto de vista material e do ponto de vista da sua cor,
mas depois tratar com junta seca e a partir de um aparelho bastante mais regular. In questo incontro è possibile vedere questo accostamento dello stesso materiale, però trattato in maniera differente. Quindi possiamo vedere nella ricostruzione come la pietra ha un'aggiunta differente ed ha un disegno anche molto più regolare. O outro tema é a ausência de caixilho. O caixilho trabalha no espaço interno, não tem presença a partir de fora, mantendo um pouco a ideia de vazio e de ruína. Un altro tema importante che si rileva in questa fotografia è l'assenza dell'infisso che è possibile rilevare all'interno dello spazio e che si annulla all'esterno, lasciando questo vuoto che marca la facciata. Fachada norte, portanto a nova entrada no museu, a partir desta fachada, a porta romana. Qui è possibile vedere l'angolo nord-est, quindi la sospensione dell'edificio, la nuova porta più grande e la porta romana. Aqui vê-se esta porta romana e a forma como é tratada, mantendo o mesmo material, a madeira comumente fez, mas num plano recuado. Qui è possibile vedere com'era la porta romana e diciamo, il lavoro che è stato fatto, quindi quello di lasciare comunque la pietra ed il legno come elemento, come materiale di chiusura, che però viene collocato in maniera arretrata rispetto alla facciata. Esta nova porta é muito referenciada numa porta, num conjunto de portas de um palácio em Alhambra, em Espanha, que tem a ver com esta ideia de abrir com duas grandes folhas e escrever também uma pequena porta, uma porta de homem, para uma utilização mais condicionada. Qui è possibile, diciamo, vedere e osservare la scala della porta che, diciamo, fa riferimento a degli edifici presenti nella Alhambra che sono caratterizzati da queste due grandi ante e dove poi è iscritto una porta un po' più piccola che permette di accedere in maniera più condizionata. E aqui vê-se também a forma como se reconstrói as colunas a partir das bases existentes, dos tambores existentes. E qui è anche possibile vedere la ricostruzione delle colonne attraverso la presenza delle basi esistenti. Há uma reconstrução também dos materiais romanos na piscina exterior, com um material romano que tem a ver com uma argamassa feita também com inertes de tijolo. Qui è possibile vedere la ricostruzione della piscina esterna utilizzando comunque dei materiali che corrispondessero, diciamo, al periodo romano e in questo caso è stato utilizzato un intonaco specifico. Bom, e alguns elementos, estes têm a ver com a ideia de contenção da água, uma espécie de pequena comporta que permite controlar a água neste espaço. E também ainda há a possibilidade de acesso ao interior do átrio que permite a relação com a capela. Qui è possibile vedere alcune fotografie di alcuni dettagli. A sinistra vediamo una scala che permette appunto di accedere allo spazio della cappella, mentre a destra possiamo vedere un elemento che permette di controllare il livello dell'acqua della piscina esterna. E o reaproveitamento de todas as estruturas hidráulicas do período romano. E cercare di approfittare il più possibile di tutta la struttura idraulica esistente nel periodo romano. Fachada norte, parte da fachada poente, aqui corresponde aos antigos balneários femininos,
Isto ainda é uma imagem não de obra final, é uma imagem de obra. Qui possiamo vedere la facciata nord-est che corrisponde all'interno ai balneari femminili e questa è una fotografia dell'opera in corso. E a inscrição de pequenas aberturas na fachada norte também existe, e depois na fachada sul, pequenas aberturas que permitem a ventilação transversal do espaço. E poi possiamo vedere, diciamo, l'introduzione di nuove aperture che sono caratterizzate dagli elementi in pietra e che permettono la ventilazione trasversale dello spazio. Bom, e este é o tanque de água fria descoberto. Questa è la vasca di raffreddamento esterno che era ricoperta da una lastra di cemento che poi è stata scoperta. E este lanterninho, esta comieira, marca esattamente a presença da piscina interna. E questo qui possiamo vedere il lucernario dall'esterno che marca la centralità della piscina interna. Um desenho onde se percebe que se retira a estrutura do século XIX para recuperar exatamente, século XIX não, princípio do século XX, portanto a estrutura construída a quando da escola primária, nos anos 30, para recuperar exatamente a dimensão do espaço interno e depois a construção de perfis metálicos muito esbeltos que permite suspender a cobertura. Qui in questo disegno possiamo vedere che è stata rimossa la struttura che è stata costruita durante il funzionamento delle terme come scuola e che quindi ha permesso di valorizzare la dimensione originale dello spazio interno della piscina e allo stesso tempo possiamo vedere anche la presenza di questi pilastri metallici molto svelti che permettono la sospensione della volta. Bom, imagem à esquerda antes da intervenção, depois da intervenção. Qui possiamo vedere a sinistra prima dell'intervento e a destra dopo l'intervento. Bom, esta estrutura é uma estrutura feita em tijolo. Esta é uma peça dessa estrutura, o tijolo esbelto, muito esbelto, com 2 centímetros, comprido, furado, para permitir suspender a partir de arcos metálicos. Qui possiamo vedere, diciamo, uno dei materiali principali che sono stati utilizzati per la composizione della volta, che è il mattone, un mattone artigianale fatto su misura che presenta dei fori perché permette poi il passaggio della struttura metallica. Porque esta também seria tema importante do projeto, que era utilizar o mesmo material do período romano, o tijolo, para a configuração da abóbada, mas aqui associado a uma outra tecnologia. Qui si racchiude appunto una delle idee principali che era quella di utilizzare un materiale del periodo romano, quindi il mattone, però utilizzando una nuova tecnologia. Bom, e depois outro perfil, outro tema importante, outro material importante, que é o desenho de castelharias em latão, que é um material muito delicado, que permite ser oculto do lado de fora e visível a partir do interior. Poi qui a sinistra possiamo vedere il profilo dell'infisso in ottone che è stato utilizzato per le aperture e che permette di avere comunque di utilizzare un materiale delicato che possa avere una certa presenza all'interno ma che fosse occulto all'esterno. Bom, e agora um conjunto de imagens antes da construção, depois da construção, portanto a ideia da abóbada suspensa, feita com blocos, com peças de tijolo maciço. Qui è possibile vedere un'immagine prima dell'intervento e successivamente e vedere appunto la ricostruzione della volta con il mattone e questa idea appunto di sospensione nello spazio.
uma galeria que é construída por Dom Manuel I, portanto estamos a falar do fim do século XV, princípio do século XVI, e que foi reconstruída também com pedra nova, marcando sempre uma textura diferente e uma forma de aparelho diferente. O mesmo acontece nesta parede que estava arruinada, portanto a reconstrução do vão e deste paramento vertical, mas expressando sempre dois tempos differenti. Qui è possibile vedere una vista della galleria che risale a Don Manuele I, alla fine dell'inizio del XV secolo, e vedere anche come viene evidenziata la nuova struttura in pietra che si relaziona con l'esistente sempre in questo arretramento, questa marcazione del trattamento del materiale. Bom, aqui percebe-se bem a forma como estes elementos se associam às pilastras do edifício. Qui è possibile vedere come i nuovi pilastri metallici che permettono la sospensione della volta si relazionano al ritmo dei pilastri esistenti. Esta é uma vista da galeria superior, vista para ambos os lados. Qui è possibile vedere una vista della galleria superiore da entrambi i lati. E aqui a construção da abóbada. Portanto, esta é uma imagem da construção da abóbada a partir desta teia de perfis metálicos e aqui já concluída. E qui è possibile vedere, diciamo, un'immagine durante la ricostruzione della volta, quindi questi profili metallici che permettono di creare una tela dove poi vengono incastrati i vari mattoni, e poi a destra la volta completa. A importância deste lanterninho central e, simultaneamente, a reconstrução de parte de uma parede com uma pequena abertura che permette ventilazione e illuminazione a partire da su. Nella ricostruzione poi è possibile vedere appunto anche la ricostruzione di una parte della parete in pietra e anche l'introduzione di una finestra che permettesse la ventilazione dello spazio interno. Bom, este já é o espaço que fica entre a piscina interior e a fachada norte, e aqui percebe-se a presença da primeira piscina, da primeira fase do período romano. Questo è uno spazio che si trova tra la piscina interna e tra la facciata nord, dove è possibile osservare parti della piscina della prima fase. E também aqui se percebe ainda fragmentos do mosaico hidráulico do pavimento da escola primária. E inoltre è possibile osservare dei frammenti del pavimento di mosaico idraulico corrispondenti all'utilizzo come scuola. Esta não é uma imagem acabada da recepção, portanto este é o espaço da recepção, o espaço, a sala em cima, a sala de exposições, e a tal parede de vidro que inscreve também na sua espessura duas vitrines. Qui possiamo vedere una vista che permette di vedere l'ingresso e sopra la sala di esposizioni, e quindi vedere anche l'iscrizione di questa vetrina nello spessore della parete. Uma porta romana que também é reconstruída, corresponde a este espaço. Qui possiamo vedere la ricostruzione ancora una volta di una porta romana. E que permite visualizar o balneário feminino a Poente. E qui possiamo vedere anche che permette questa porta romana di accedere e di avere una vista sui balneari femminili. Exatamente esta imagem. Bom, disto já falámos, a importância de deixar registros de diferentes épocas e construir passagens, passadiços muito ligeiros, que permitem a circulação no espaço.
Qui vediamo nuovamente i pavimenti risalenti alla scuola ed è molto importante utilizzare questi registri all'interno dello spazio e anche ricreare questi percorsi molto, molto leggeri che permettono appunto di accedere allo spazio interno e di poter osservare i resti dell'edificio. Esta é a porta que seria uma porta de rua, uma fachada de rua, que entretanto estava parte amputada pela presença deste teto que nós tentámos corrigir no nosso progetto. Questa era una facciata originariamente esterna, che poi è stata chiusa con l'introduzione dell'ospedale. Possiamo vedere che inizialmente la porta non era possibile osservarla al completo perché era stata completamente tagliata nella parte superiore e quindi nel progetto diciamo che siamo riusciti a poter leggere la porta nella sua completezza. O espaço da capela, a ideia foi recuperar os altares, o púlpito, mantendo as características deste espaço. Questo è lo spazio della cappella, quindi è possibile vedere la ricostruzione del tetto, la ricostruzione del pavimento utilizzando comunque sempre i materiali esistenti, una scala di accesso al pulpito. A construção de pequeno elemento que permite o acesso ao púlpito, uma escada. Il dettaglio di un elemento metallico molto leggero che permette appunto l'accesso al pulpito. Visto ao contrário para o espaço do coro. Questa è nello stesso spazio la vista al contrario che permette di vedere il coro. Este é o espaço superior já do coro. Questo è lo spazio superiore del coro. E a passagem para a sala de exposições. È il passaggio che permette di accedere alla sala delle esposizioni. Bom, e este é um exemplo de uma das vitrines, esta do piso superior da sala, que está inscrito exatamente na espessura desta parede. Qui possiamo vedere la vetrina che è stata collocata nello spessore delle pareti. Bom, e por fim, as escadarias de latão, que constitui também um elemento importante na forma come si encerra estes fogos. E qui è possibile vedere gli infissi in ottone che permettono di vedere come si chiude lo spazio dall'interno senza vedere nulla dall'esterno. Bom, vamos passar muito rapidamente ao outro projeto. É um pequeníssimo projeto de uma escala de uma pequena habitação, de um refúgio no campo, em Valflor, centro de Portugal, mas interior. Qui ora passiamo velocemente ad un altro progetto, una scala completamente diversa. Si tratta di una piccola casa, un rifugio nella campagna collocata al centro del Portogallo. Bom, esta foi uma imagem que eu fiz na primeira visita a este lugar. De alguma forma existia aqui, este é um terreno que desce ligeiramente para sul, é povoado de castanheiros e de pinheiros e de carvalhos, mas aqui havia uma espécie de platô e havia também este exemplar, este castanheiro, e decidi da primeira visita que a construção se devia situar em torno deste castanheiro. Questa è una fotografia della prima visita al terreno che era caratterizzato da un'inclinazione del terreno verso sud e anche dalla presenza di castagni e querce. João, dopo aver visto questo castagno secolare, ha deciso di collocare qui la casa, il disegno della casa. E depois pensei numa pequena construção, num objeto que fosse muito quebrado, tensionado para se relacionar com o castanheiro. Questa è un'immagine di riferimento che permette pensare un po' all'idea di creare
una struttura che si piegasse e che creasse una certa tensione con l'elemento vegetale. Bom, esta é uma imagem de Pina Bausch a dançar na coreografia de Café Muller, da sua autoria, e pensei muito neste corpo quebrado, muito tenso. Questa è un'immagine di riferimento di Pina Bausch, che danza nell'opera di Café Muller, e qui possiamo vedere come questa idea, questo pensiero del corpo che si piega per dare spazio all'albero. Um conjunto de desenhos, esta ideia tem muito a ver com esta ideia de uma cobertura que é quebrada e que de alguma forma permite uma relação com o elemento vegetal castanheiro e também uma construção que é quebrada para envolver o castanheiro, e tem a ver um bocadinho com esta ideia de corpo quebrado a partir de um conjunto de rótulos. Qui possiamo vedere vari disegni di studio della struttura della casa, di questa struttura paragonata ad un corpo che si piega per appunto relazionarsi e dar spazio alla presenza dell'albero. E depois também outras referências que vêm da escultura. Este é um projeto do Pedro Cabrita Reis, um escultor, e que tem a ver com... Ele chama esta peça Casa para um Poeta, mas o que me interessa aqui claramente é esta tensão entre os elementos construídos e o elemento vegetal. Questo è un'altra immagine, un altro progetto di riferimento di questa opera che si chiama Camera per un Poeta di Pedro Cabrita Reis, che evidenzia appunto questa tensione e questo forte legame tra la costruzione e l'elemento vegetale. E outra escultura do Carlos Nogueira, que de alguma forma o projeto situa-se entre as duas, entre esta tensão e uma tensão mais rude no projeto do Cabrita Reis e esta delicadeza do projeto do Carlos Nogueira na relação do construído com os elementos vegetais. Questa è un'altra opera di Carlos Nogueira che si chiama Casalunga con l'albero all'interno, che evidenzia sempre questa relazione tra la nuova costruzione e gli elementi vegetali, che nell'opera di Pedro era un po' più rude, più grezza, mentre in questo caso vi è una presenza un po' più delicata attorno all'albero. Bom, e portanto o projeto desenha-se muito a partir do castanheiro. De alguma forma havia aqui dois temas importantes, um que tem a ver com a inscrição do tronco dentro do espaço interno e outro que tem a ver com a presença de um tronco, de um braço do castanheiro que obriga necessariamente a quebrar a cobertura. Qui possiamo vedere un po', iniziare a vedere i due temi che hanno permesso il disegno del progetto finale, che è appunto questa marca della presenza del tronco, ed inoltre anche il passaggio di uno dei rami dell'albero che ha creato un taglio nella facciata. O projeto começa por uma geometria muito clara, que é a associação de dois cubos de aresta de 4 metros por 10, de 4 metros e 10, associados e depois quebrados para introduzir o tronco e depois novamente quebrado, portanto o alçado, o corte é igual à planta, de alguma forma, para passar um tronco horizontal, para passar um ramo horizontal e depois ainda a necessidade de criar mais recortes numa tentativa de aproximação, de uma aproximação de forma a não cortar qualquer elemento vegetal. Qui possiamo vedere
come è stata creata la geometria finale della struttura, quindi siamo partiti da 2 cubi con un lato di 4,10 m associati, e poi successivamente con la presenza del tronco hanno creato un taglio nella facciata principale, e poi anche nella copertura, per permettere il passaggio dei rami della chioma dell'albero, hanno creato un altro taglio e hanno fatto sì casualmente di poter avere la sezione uguale alla pianta. Ed inoltre nell'ultimo schema possiamo vedere come oltre a questi 2 grandi tagli, successivamente nel percorso dei lavori sono stati effettuati altri tagli per sempre permettere all'albero di poter crescere liberamente nello spazio. Bom, o maxometria, percebe-se que a árvore castanheira de alguma forma divide também o programa do espaço interno, uma zona de cama aqui, uma mezanine que inclui também a possibilidade de uma cama numa cota superior. Não existe propriamente sala. A sala é este espaço exterior, a sala é a copa do castanheiro. Um espaço de cozinha, com uma mesa de apoio, e depois instalações sanitárias deste lado. Há aqui uma quebra nos 2 sentidos, quebra nesse sentido e quebra nesse sentido, e aqui o espaço interno tem apenas 2 metros. Okay. In questa sonometria è possibile vedere un attimo la disposizione degli spazi interni, quindi abbiamo la camera da letto che permette poi di accedere ad un mezzanino dove può essere collocato ancora un altro letto. Non vi è una vera e propria sala, ma la sala è proprio questa transizione tra spazio interno e spazio esterno, e questa relazione anche con l'albero, quindi la chioma stessa dell'albero rappresenta la sala della casa, poi viene una cucina, un piccolo spazio di lavoro e poi infine le installazioni sanitarie. Bom, e um outro tema também era encerrar todas estas fachadas, abrindo para o espaço interno, criando um espaço de intimidade. Un altro tema importante e fondamentale del progetto era quello di creare delle facciate chiuse attorno all'albero, mentre la facciata rivolta verso l'albero essere completamente aperta per creare uno spazio di intimità. Bom, aqui é fachada a sul, um corte pela mezzanine, a planta. Qui è possibile vedere la facciata a sud, la facciata principale, poi una sezione per il mezzanino e poi la pianta. Os 2 alçados, o alçado poente, o alçado nascente e o alçado norte. Qui è possibile vedere i vari alzati, est, ovest e nord. Aqui também numa tentativa de aproximação a uma relação mais experimental entre oficina, entre ateliê e construção, foi necessário, a partir de uma ideia de projeto, construir uma maqueta de tamanho real para verificar as suas relações com o castanheiro. Qui possiamo vedere questo incontro tra officina, atelier e costruzione, e quindi anche nella necessità di costruire un modello a grandezza reale per poter garantire che non si potesse compromettere il castagno. Bom, isto já é uma imagem final, vista de cima, e percebe-se que, de alguma forma, a construção fica dissimulada pela presença da copa do castanheiro. Qui possiamo vedere come la costruzione risulta completamente dissimulata nella presenza della chioma del castagno. Isto é uma imagem a partir da fachada norte, mas o tal tronco fundamental que constitui um elemento fundamental na composição do castanheiro e que de alguma forma determina o desenho da cobertura e a configuração da cobertura. A cobertura de alguma forma sobe onde há espaço para subir,
quebrada neste ponto pela presença deste ramo e acompanhando o movimento deste tronco. Qui possiamo vedere, questa è una fotografia da parte della facciata nord, ed è possibile vedere come la presenza del castagno e i suoi rami determinano la configurazione della casa. Quindi nella parte più bassa, diciamo, l'edificio si piega per lasciare lo spazio al passaggio dei rami lo stesso edificio accompagna i rami verso l'alto e disegna la sua configurazione. Esqueci-me de dizer uma coisa importante. No início ainda sonhámos fazer uma construção pré-fabricada, mas não seria possível, ela foi feita no sítio. Portanto, de alguma forma, a questão material é muito importante porque fizemos uma construção que é autoportante, não toca no solo, para não colidir com as raízes do castanheiro, mas simultaneamente foi feita no lugar, no sítio, para se, de alguma forma, deformar ou construir-se entre ramos. Un altro tema importante del progetto era l'idea iniziale di costruire un edificio prefabbricato, ma non fu possibile. E poi nell'evoluzione è stato disegnato un edificio autoportante e quindi disegnato lì nello stesso terreno che potesse accompagnare appunto la presenza dell'albero. Este também era um outro tema de projeto e que tem a ver com a questão do tempo e do clima e das passagens de estação. Este lugar é profundamente transformado com as mudanças de estação e eu diria que isto é uma espécie de abrigo, uma espécie de casa que constitui uma espécie de barómetro do tempo. Proprio in questa immagine è possibile vedere come appunto il cambiamento delle stagioni determina anche un po' il cambiamento della percezione dello spazio e quindi questa casa rifugio legata anche al tema del barometro. Como vê aqui, isto é uma imagem, vimos imagens do verão, imagens do inverno, agora uma imagem do outono, portanto há sempre mudanças e que têm a ver com o clima e com a passagem do tempo e que de alguma forma transforma sempre este lugar. Qui possiamo vedere, abbiamo visto inverno, estate e qui possiamo vedere una fotografia dell'autunno e come cambia appunto lo spazio in base alla stagione. Esta é a fachada poente e uma grande janela sobre a mezzanine, no espaço da mezzanine, e esta direção da cobertura e a relação com o sol no inverno permite que o sol cruze toda a construção saindo na fachada nascente. Qui è possibile vedere il prospetto ovest e anche la scelta di collocare questa apertura in questo punto che permette alla luce di penetrare all'interno dello spazio e di poter arrivare alla facciata est. E uma pequena abertura que se relaciona com o espaço da cama. E un'altra piccola apertura che si relaziona con lo spazio del letto. Estes são os tais cortes que fomos fazendo e que não estavam desenhados à medida que íamos construindo o projeto. Portanto, há aqui cortes que são acasos na relação com o elemento vegetal, mas que acabaram por ser determinantes na forma como se desenha esta relação tensa entre a construção e o castanheiro, o elemento vegetal. Qui è possibile anche vedere uno dei tagli che sono stati fatti durante i lavori e quindi di questa forte relazione, questa forte tensione tra la presenza del castagno e la nuova costruzione, quindi sempre permettere il passaggio degli elementi vegetali, dell'elemento vegetale. Espaço mais interior, que tem a ver com o desenho da copa e, no fundo, é a sala desta casa. Durante o verão,
Qui possiamo vedere la facciata a sud che evidenzia appunto la presenza del castagno e questa relazione tra interno e esterno che disegna lo spazio della sala. Este tema da luz também foi muito importante, porque o castanheiro, de alguma forma, no verão, como está cheio de folhas, projeta uma grande sombra neste espaço e protege os envidraçados e o espaço interno, e no inverno cai a folha e o sol entra no espaço interno. Inoltre la collocazione di questa grande apertura sotto il castagno è stata scelta perché d'estate il castagno pieno di foglie ricrea una grande ombra sia all'interno dello spazio che in questo spazio esterno, mentre d'estate, mentre d'inverno l'assenza di foglie permette alla luce di entrare all'interno e quindi di riscaldare l'ambiente. Outono. Questa è una fotografia in autunno. Inverno. Questo è in inverno. O outro corte que fizemos na construção para permitir passar estes ramos e que não estavam desenhados no projeto. Qui possiamo vedere un altro taglio che è stato effettuato nella struttura per permettere il passaggio di questi rami dell'albero. O espaço, a relação forte do espaço interno com o exterior, uma zona de fogão de sala, com uma mesa de apoio e uma zona de trabalho associado ao espaço da cozinha. Qui possiamo vedere la presenza dell'albero che definisce appunto questa transizione tra interno e esterno, quindi questo piccolo spazio di sala, un tavolo di appoggio relazionato con la cucina e a destra un piccolo tavolo di lavoro. Fachada nascente, portanto há uma janela que tem a ver com a zona do duche, aqui uma passagem e aqui neste espaço também com uma pequena fresta de luz, o espaço sanitário para a sanita. Qui possiamo vedere la facciata a est, possiamo vedere la collocazione di una finestra in corrispondenza della doccia per poter illuminare questo spazio, poi una porta che crea un passaggio e poi un'altra piccola apertura nelle installazioni sanitarie. Bom, o espaço interno e esta ideia de trazer o tronco para dentro deste espaço, de alguma forma ele faz parte do espaço interno. Qui possiamo vedere ancora una volta la presenza dell'albero che sembra quasi che sia dentro lo spazio interno. Esta forte relação com o exterior. Qui si evidenzia sempre questa forte relazione con lo spazio esterno. Uma zona de trabalho. Una zona di lavoro. O espaço de acesso à mezzanine que está inscrito na zona da cama. Questo è uno spazio di accesso al mezzanino che è iscritto nello spazio, nella zona della camera da letto. Cool. Espaço da cama. Lo spazio del letto. O acesso à zona de mezzanine, que tem também um alçapão que permite regular e controlar a luz e os acessos. Qui è l'accesso allo spazio del mezzanino che è possibile poi chiudere e quindi permettere anche un controllo dell'entrata di luce. E depois a possibilidade de encerrar este espaço interno com uma cortina, filtrando as relações com o interior.
E poi anche la possibilità di poter chiudere completamente lo spazio interno con una tenda che filtra questa relazione tra spazio interno e spazio esterno. Muito obrigado. Grazie.